No, certi giorni mi trovo pure Ripartiamo per l'ennesima volta con il video Senza interruzione questa volta Con la sigaretta Il vetro dietro pulito Poi cosa mi hai chiesto prima? Nient'altro Navigatore dice 1713 Arrivo, un numero fortunatissimo Quindi sarà bella la macchina immagino Sicuramente L'ho detto che stiamo andando a vedere la Subaru La Subaru Insomma l'impresa E questa cronna ma già rotti i coglioni Questo si infila così per il sportivo Ginnico Abbagliato Non devi provare così E' un cazzo La punta è silenziosa La punta è silenziosa, non si sente il rumore della macchina Tiziano Ferro in sottofondo Perché non si sa mai che potremmo essere felici Aspettando qualche altra canzone No, ascoltiamo Tiziano Ferro Siamo stronti Ma c'è uno stronzo Che guida la mia vettura Perché ovviamente la patente E' data Giocata Siamo al La sexy shop qua Sì sexy shop Oh madonna Sexy shop E' tutto Ok, mezz'ora che siamo in macchina abbiamo fatto Quattro chilometri Stradate Mozzate Navigatore Strumentazione Pressione turbo Autoradio Pressione turbo In quadra che poi In quadra che poi Apertura Apertura del turbo Il turbo Il turbo Il turbo Il turbo Il turbo Il turbo Con lo scoppiettino Con lo scoppiettino Ok Adesso possiamo chiudere questo Questa prima sezione di video Riprendiamo circa Non so, verso Saron A questo punto Che è un'elva innocente La filmo perché Ne hanno vendute tre in tutto il mondo Adesso ritorniamo Adesso possiamo chiudere Ci vediamo dopo Adesso